La pace e la giustizia! E' l'ultimo papa! Noi strangoleremo l'ultimo re! Mi chiamo Ida Dalser, Sua Eccellenza Benito Mussolini e mio marito. Devo salire ancora più in alto. Sento di avere il dovere di essere diverso da tutti quelli che accettano la propria minocrità. Di essere la moglie di Sua Eccellenza Benito Mussolini. Non c'è traccia del suo presunto matrimonio. E conosca di aver mentito per proteggere il suo bambino. Stanno diventando tutti fascisti. E' una battaglia persa, ragiona, sono più forti. Rassegnati! Io sono la moglie. Come puoi pensare che io mi posso adattare ad una vita normale? Mussolini! Guarda com'è ridotto tua moglie e tuo figlio! Ti hai abbandonato nell'amitario più nello! Ladro! Ladro! E' vincenere! La lupo al tucce! Continua così e perderai il bambino. Voglio una fidela a qualcun altro. Io sono la moglie di Benito Mussolini. E io sono la moglie di Napoleone. L'uomo che ho adorato, a cui ho dato tutto, mi ha cancellato. Come se non fossi mai esistita, come un fantasma. L'uomo che ho adorato.